compare Giacometto e aveva un bel caretto quando il canta il verso il becco che fa proprio innamorare. E quando il canta il verso il becco che fa proprio innamorare. E quando il canta il verso il becco. Ciao ragazzi, li sentite questi suoni? Questi sono i suoni della vendemmia del Clinto nelle campagne della pianura veronese, a Concamarise. Indovinate con chi? Con la confraternita dei nostalgici del Tabal di Sant'Antonio Abate. Certamente per mantenere sempre vivo le nostre tradizioni. Sì, ma perché canta di qui là? Allora, contenti? No, io è contenti, ma bisogna chi canta perché sennò è l'unico metodo, perché sennò mangia l'ua. E allora cantando tieni in movimento la bocca. Di solito si dice acqua in bocca per non parlare, in questo caso esatto, Clinto. E Clinto, esatto, perché sennò io è come un schiaffo di Storlini. Ma Mi tira voi? solo le tirele e poca ua. Il Clinto è l'uva dei nonni, vero? L'uva dei nonni, difatti una volta che era solo Clinto perché il territorio, il terreno, diciamo, è una pianta povera, non aveva tante esigenze. E che era questo e volevo mantenerlo ancora vivo, perché servirà anche per fare la festa del Clinto. E non si poteva mancare, no? Certamente. Giulio, ma quanto li paghi tu allora questi? Questi qua. Abbiamo che mi ne dici mi. Hai vacanza che è bello seda. Ogni tanto vedo la sesta alla tenta di finirsi e continua a buttare in bocca. E come i storlini? Ma beh, va là, è noi l'anno, ecco. Basta che non tempesta, che la nata sia discreta. E lo bello stanno a Clinto? Beh, e credo sì. Quello, dopo invece altre varietà ne mettiamo là. Fammi vedere che è bello. Guarda. Ma che spettacolo. Guarda che bei grappoli. Questo è il vero grinto. E da quanti anni le coltivi Lulu? Da quando c'era Butin. Questo qua ha 85 anni, sua mamma di queste, la nonna, è sempre di quello. Il vero grinto, questo qua, saria. Il Clinto viene ricordato come il vino dei nonni, il vigneto dei nonni, perché un tempo, anche qui nella pianura veronese, non c'era casa, non c'era corte contadina che non avesse il suo bel filare con questi grappoli bellissimi, con questo sentore di fragola così caratteristico. E pensate che il Clinto arriva direttamente dall'America, perché nel 1800 la fillossera distrusse gran parte del patrimonio ampelografico europeo. I vitigni europei stavano praticamente scomparendo. L'innesto su questo vitigno particolarmente resistente ha permesso di salvarla, la viticoltura del nostro continente. Ma il Clinto racconta comunque una storia antica, anche se oggi non può più essere prodotto per legge, perché si dice che durante la lavorazione sviluppì una quantità eccessiva di metanolo. Anche se lavorato con la dovuta accuratezza, magari questo è un inconveniente che si potrebbe anche supplire. Sta di fatto comunque che oggi il vino non si può commercializzare. Chi lo produce lo fa soltanto per un consumo domestico e per vivere dei ricordi bellissimi. E non lavoravano mica soltanto gli uomini, vero? No, i butelletti,
aspettava questo momento perché era un divertimento, però gli faceva anche un servizio. Tutti nella corte gli aveva un ruolo da fare. E aspettava sto periodo qua perché così si godeva. E poi era il portico, il luogo in cui veniva fatta la pigiatura, con i piedi proprio come una Sempre volta. originale coi piedi, folla d'ora e via. Dopo gli grattava magari 3 giorni perché succedeva questo che folando quel vino faceva questa reazione ai piedi che dopo Certo. si grattava. Comunque era si godeva, insomma, dai. Fabrizio, cosa si prova a rivivere momenti come questi? Beh, tanta nostalgia, l'abbiamo sempre sentendo i nostri nonni che ne le contava, i nostri genitori, e volevamo portarla avanti perché non ora mia queste tradizioni e tramandarle ai giovani di adesso, perché vediamo che loro si diverte e si medesima nelle scene. Benissimo. Certo, io non ho fatto in tempo a pestare l'uva con i piedi, ma la foladora, mi ricordo ancora, che mal de brassi che aveva. Quella sì, quella col manetton, anche lì era un bel impegno anche a folarla, dopo le veniva fuori dopo, ma prima che era coi piedi. E noi altri volevo mantenere vivo questo. Però è innegabile che il Clinto porti anche giovialità, allegria. E allora gli amici della Proloco di Concamarise hanno preparato qualcosa di speciale, anche perché abbiamo lavorato tanto, soprattutto questi virgulti, vero? Meno male che è la Proloco. E cosa avevamo preparato, Silvano? Una stortina fatta artigianale che stiamo perfezionandolo con una leggera percentuale di Clinto. Addirittura, Sì. ancora più sapore. Più sapore, difatti guardandolo anche dal colore è leggermente più scuro di quello normale. Eccolo lì. Rino, mena, mena. Va bene. E qua Silvano? Questo qua è risotto al Clinto. Anche. Al Clinto, sì, tutto a base, piatti tipici a base di Clinto. Questo è il Clinto con una lombata di maiale tagliato a coltello e amalgamato con il Monteveronese, il nostro formaggio tradizionale della Risiglia. Che un profumo era. E non è ancora finita. Perché adesso abbiamo visto l'antipasto, è il primo. E il secondo, Silvano? Un brasato di manzo che si avvicina, diciamo, alla copertina, copertina o caper del prete, come si vuol dire, che viene cotto anche questo qua col Clinto, evaporato col Clinto, e dopo ci sono il vario sugo delle verdure, le varie verdure, carote, sedano, cipolla e via discorrendo. E viene mangiato così? Viene mangiato amalgamando con la salsa questa qua, di verdure e con la polenta e la crema di mais. Eccola qua, la crema di mais che si abbina a questo tipo di brasato. E adesso che la Lucia e la Daniela, perché siamo dei bei dolci, la mia passione, uno in particolare, ma partiamo dagli altri due, che è bei. Da dove partiamo? Partiamo dal dolce soffice al Clinto, sempre a base di Clinto. Guarda che colore. Soffice di Clinto, Bellissimo. dolce, e dopodiché abbiamo un altro tipo di dolce qua con l'uva sopra, dentro, all'interno e anche fuori, sempre amalgamato con all'interno del Clinto. Tutto a base di Clinto, capiamo se. E l'ha fatto la Lucia e la Daniela, La scommetto. Lucia Daniele, esatto. E dopo Stefano Almagna. Mangiamo un po' tutti, dai. Ma aspetta però, perché adesso che è la mia passione. E quando vedo queste ciotole qua, non a caso mi tolgo la più grossa era. Questi sono i sugoli, il budino dei contadini. E dov'era? Sì, fatto questo qua, specialmente questo, col nettare, con il mosto, il famoso mosto di Clinto. Questa è la bontà della tradizione contadina, i sugoli della mia passione. Grazie alla Proloco di Concamarise, grazie alla confraternita dei nostalgici del Bar di Sant'Antonio Abate, che non me lungo, e adesso finalmente posso trattarmelo, posso mangiarlo. Perché non potete lungo? No, perché da c'è ora ancora il cucciaro. Ti manca il cucciaro? Manca il cucciaro. Dilettanti. Che tutto. Ciao ragazzi. Alla prossima. Parete, ancora. Va bene. Mamma che buono che è.
Viva il Clinto! Al Clinto alla festa! Viva Vinto!